Taccolino Taccolino Senti E' noioso Lo faccio Lo faccio Lo faccio Precio di farlo Segui Vado con Federico Senti Taccolino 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 molto bene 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 se non mi hai detto nel pensiero ahahah si bene andiamo qui 5 sui 7 8 8 ora qui stanno un po' troppo a due m 8 va bene ora qui e qua posizione posizione scusami vai prosegui qua qui si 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 si